Non so perché un requiem ti ricorda, eppure è così stoico e disarmante il tuo sorriso, la fierezza con la quale avevi saputo andare incontro alla bellezza e non tradirla, la tua musica un omaggio alla vita, un assolo rispettoso alla tua sensibilità, sorprendente mi giunge dall'albero di fronte la finestra, certo non è la tua orchestra né lo dirigi tu, è un canto libero che ti segue rispettoso lassù sinché il volo lo fa azzardare, grazie piccolino, le anime semplici e nobili si inseguono, desiderano stare vicino. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!